erano notti di pioggia incessante anche la luna stentava ad apparire nel cielo e l'usignolo già da molti giorni non cinguettava più nel suo nido sopra l'abete bianco trapiantato innanzi a casa era finito quel piccolo mondo nascosto che mi aveva cullato ed abbracciato sì fortemente e mai abbandonato il nonno giaceva nel suo letto di morte ed il pianto lieve scorreva impetuoso dirompendo l'animo il buio imperversava tra le strade mentre la vita si spegneva sussultando nel dolore sussurrava il vento sradicando tutto anche i ricordi la campana suonava la mezzanotte tutto si era compiuto da lontano pianti nella notte un vecchio moriva un bimbo nasceva la bandiera di taglia sventolava sempre sulla vetta del colle un gallo cantava